A distanza di quasi 30 anni, l'ultimo piano territoriale di coordinamento è stato approvato nel 1992, la seconda commissione ha licenziato il nuovo piano territoriale, uno strumento fondamentale per la pianificazione e la programmazione del nostro territorio. Il piano è considerato il piano dei piani, quello da cui poi discende tutta una serie di ulteriori piani, dai trasporti alle cave, ai piani dell'aria, e quindi uno strumento fondamentale per la programmazione dei prossimi anni del Veneto. È un lavoro lungo 10 anni, tantissime le collaborazioni da Mario Rigoni Stern a Ulderico Bernardi, e oggi abbiamo un documento che raccoglie quelle che sono le future aspettative del Veneto, in particolar modo la città che diventa motore del futuro e una particolare attenzione alla montagna, proprio in previsione di due grandi appuntamenti come quello del 2021, ma in particolar modo le Olimpiadi del 2026. Ritengo pertanto che alla fine di questa legislatura sia un atto di responsabilità arrivare all'approvazione di questo piano che da troppo tempo i veneti aspettano e che dà indicazioni forti alla futura amministrazione del Veneto per continuare verso questa programmazione che sicuramente darà i risultati attesi. Dopo 10 anni di discussione, un piano che non è un piano, non tutela il paesaggio del Veneto, non ha alcuna valenza paesaggistica, che era invece la grande sfida in una regione dove si è fatto di tutto e di più e dove invece il paesaggio è un gran valore. Ed è un piano che non fa i conti con le sfide invece attuali, che sono quelle di ridurre il consumo di suolo, di ridurre le emissioni che cambiano il clima e fanno disastri, e che quindi avrebbe bisogno di dire stop ai grandi centri commerciali, di mettere insomma qualche paletto alle grandi piattaforme logistiche che da sole in questi ultimi 2 o 3 anni hanno vanificato tutti gli sforzi dei comuni. E quindi è un piano che arriva tardi e arriva veramente vuoto. Su questo cercheremo in aula di ribaltare questa visione, ripeto, che risale a 10 anni fa e non è più attuale.